Io non sono certo che i cambiamenti che la pandemia ha introdotto nella nostra attività, nel nostro modo di produrre architettura, avranno un carattere permanente. Certamente già cambiamenti ci sono stati, siamo stati costretti a chiudere gli studi come luogo fisico in cui si faceva discussione, ci si confrontava sul progetto, ognuno è andato nella propria casa, ognuno ha incominciato a collegarsi con una piattaforma e quindi collaborare. In parte questo già esisteva nell'ordinario, nel senso che molte dei contributi specifici o specialistici in ogni caso avvenivano già in questo modo, ma è chiaro che il progetto non può rinunciare a quel confronto, a quella dialettica, a quella crescita continua, evoluzione di pensiero e di disegni che può essere prodotto soltanto dal confronto personale, dalla sensazione del momento, dalle parole usate, dal segno casualmente certe volte gettato sulla carta e che diventa poi permanente e quindi cambierà anche l'esito formale di quel progetto. Quindi io temo che questa parte non sia recuperabile in altro modo se non ritornando a quella dialettica di persona che è assolutamente necessaria per rendere possibile l'evoluzione di un progetto. Sul piano dei contenuti dell'architettura, qualcosa potrebbe in qualche modo modificarsi. Perlomeno, diciamo, come dire, la grande crisi morale, ma anche la grande incertezza che ha prodotto nella collettività quello che è avvenuto, ci ha portato a considerare con più attenzione i veri valori della comunità. Ecco che quindi nell'architettura alcuni elementi, quali per esempio la centralità dell'uomo nel campo della progettazione, la sua felicità, il suo benessere e quindi tutti i temi anche del rapporto con la natura acquisteranno forse una maggiore solidità, diventeranno meno aspetti di carattere così programmi annunciati, principi annunciati e invece costituiranno molto di più materia vera dell'architettura. Quindi un ripensamento in questo senso probabilmente ci sarà.